Luisa e Rosa sono gemelle. Impeccabile Luisa. Incredibile Rosa. Per questo Luisa beve Brio Blu la blu. Leggermente frizzante. E Rosa beve Brio Blu la rossa. Frizzantissima! Acqua minerale Brio Blu blu e Brio Blu rossa. Perché due gemelle non sono mai uguali. Brio Blu rossa o blu mi piace tu. E da rocchetta.